... bravi Antonio, prendi Antonio! dai 6, dai 6, dai 6 ... bravo, stiamo là, stiamo là Venga, dai. Dai, no. Vai tu, o questo? Andando. Vai, andando. No! Maxi. Appa, tu vai. Appa, tu vai. Lava. Ma c'è qua, no. Ok, vai! Ma che caccaglia? Vuolo di Aanze a rep! Aanze a rep! Laet si, domnetta lalek. Vuolo. E qui ce? Allora c'è Anzo, Anzo. Benito! Vai, vai, vai! Vai, vai! firmato! Vori Yaoi. Fai un video con foto! Lo faccio video! Alberto, refonti il video! Falci girare! Sempre più lento, mi raccomando! Ragazzi, ragazzi, un poco poco più indietro Non fai il filoto, mi fai di fretta, dai Attenzione, attenzione, vince la regola al season Sei di resta? Vince la regola al season E la zilla è in grado Otto! Lopera! La troppo è oltima No, vai? Vance là? Miaccia! … Grazie a tutti.